Grazie. Per primo vorrei ringraziare gli organizzatori per l'invitazione e secondo tempo vorrei scusarmi se durante questi minuti mi viene di massacrare un po' la lingua italiana. Dunque spero che il contenuto sarà migliore che l'accento francese un po' tragico. Dunque, prima devo spiegare un po' perché scegliere il ritmo per interrogare il pensiero bashardiano della materia. Perché vedremo che c'è qualcosa magari di paradossale lì dentro e ci conduce a interrogare il modo in cui Bachelard usa gli acquisti della scienza contemporanea per pensare la materia e magari arrivare a un pensiero più metafisico. È un po' intorno a queste questioni che vorrei oggi trattare. Perché scegliere il ritmo? Prima ragione, chi legge Bachelard dalle prime opere fino alla fine, anche per esempio da L'essai sur la connaissance approchée, che è il primo testo di Bachelard, 1928, fino a Les fragments d'une poétique du feu, che è un'opera postuma, si vede che il ritmo è una presenza tutto a lungo dell'opera. Bachelard usa sempre questa parola del ritmo in diversi casi e fa usi diversi di questa nozione di ritmo. E vedremo che uno dei problemi è che non dà mai una definizione precisa di che cos'è il ritmo. I due usi maggiori che possiamo identificare è o Bachelard usa il ritmo per parlare del pensiero, quello si vede già nell'essai sur la connaissance approchée. Bachelard parla dei ritmi del pensiero scientifico che va dall'esperienza alle matematiche e c'è una dialettica ritmica nel pensiero scientifico e il pensiero scientifico va avanti così. Però c'è un altro uso, e è quello che oggi voglio esaminare con voi, è l'uso del ritmo per pensare la realtà fisica, un'ispirazione più fisica. E quello si trova anche in diverse opere di Bachelard. Però possiamo notare subito che c'è un periodo nell'opera in cui questo uso del ritmo per pensare la materia è più importante. E questi anni sono gli anni 32 e 36. È su quel periodo lì che vorrei oggi insistere un po'. Dunque, il periodo che va dell'intuition de l'instant e che si chiude con la dialettica della durée. Due testi sul tempo. Dunque si vede già il collegamento con il ritmo. Dunque, vorrei guardare un po', esaminare questo progetto di ritmica, di pensiero ritmico che propone Bachelard, appoggiandosi sui risultati della scienza fisica del momento. E vorrei mettere in evidenza come Bachelard propone una metafisica del tempo sopra questi risultati scientifici. Dunque, se guardiamo questo progetto di ritmica generalizzata, la prima difficoltà è vedere che Bachelard non dà mai una definizione proprio precisa del ritmo. Usa anche spesso il ritmo con altre nozioni. Parla di vibrazioni, oscillazioni, propagazioni, frequenza, e non si sa mai se sono sinonimi o se il ritmo è proprio una nozione con una definizione specifica. E lì Bachelard è un po' come lo fa spesso, non dà una definizione proprio unica del ritmo. Usa la nozione di ritmo per pensare qualcosa della materia, del reale, ma non dà un'analisi rigorosa del ritmo. Dunque vorrei iniziare per guardare queste due opere sul tempo, che propongono una nuova metafisica, che sarà una metafisica del tempo. E Bachelard insiste tante volte sul fatto che la metafisica incomincia con una riflessione sul tempo. Dunque il primo testo, L'intuition de l'instant, di 1932, è lì che interviene per la prima volta il ritmo per pensare il reale. Ma Bachelard insiste subito sul fatto che non è il ritmo la nozione di base, ma è l'istante. La realtà temporale di base è l'istante. E ci si deve pensare il ritmo come un groupement o una mise insieme degli istanti. Ma ciò che sorprende in questo testo, Bachelard insiste sul fatto che si appoggia sulla nuova fisica e soprattutto sulla fisica di Einstein. Dunque c'è quella volontà proprio di dare, si può dire, un fondement
non saprei come dire, un fondamento scientifico a questa riflessione sul tempo. E quello mi sembra che è un'attitudine di Bachelard che si ritrova spesso. Non è una speculazione astratta, ma è sempre una riflessione che parte dai risultati della scienza. Dunque in questo libro che abbiamo questa prima posizione del ritmo come finalmente realtà temporale che è costituita di istanti messi assieme. L'altro testo è la dialectique de la durée, magari qui più interessante che l'intuition de l'instant, perché è lì che Bachelard va il più lontano in questa volontà di pensare la realtà tramite il ritmo. E in questo testo Bachelard propone una nuova intuizione metafisica che si presenta come una ritmica generalizzata che si deve mettere alla base di tutta metafisica del tempo. Dunque, con questi due libri possiamo vedere che ci sembra che Bachelard vuole mettere davanti un nuovo pensiero metafisico che sia in accordo con il sconvolgimento della scienza fisica del XX secolo. Possiamo vedere lì che c'è un libro che non è proprio sul tempo, dove si può vedere una prima tentativa per fare del ritmo una nozione fisica e non più solamente sul tempo. Questo testo si trova nel Le Nouvel Esprit Scientifique, al capitolo 3, Matière et Rayonnement. Dunque in questo libro di 1934 vediamo in questo capitolo 3 il tentativo fatto da Bachelard per utilizzare il ritmo come modo di vedere l'organizzazione temporale della materia. È lì che c'è in un certo modo un primo paradosso, grazie, mi aiutate, grazie tanto. Dunque il primo paradosso su questo tentativo di pensare la materia con ritmo, perché Bachelard insiste sul fatto che con la nuova fisica c'è una dematerializzazione, derealizzazione della materia. Dunque c'è già qualcosa lì che può dare una difficoltà. All'inizio di questo capitolo Bachelard mette in evidenza qual è l'intuizione prima del materialismo. Consiste a vedere la materia come qualcosa della solidità, della permanenza e soprattutto come qualcosa che riguarda lo spazio. Perché Bachelard ci dice che il materialismo classico si basa sulla localizzazione della materia. Dunque consiste a vedere la materia come la res extensa, come qualcosa che non ha rapporto con il tempo. E lì Bachelard mette in evidenza come nella nuova scienza non si può più pensare la materia senza l'irradiamento, il rayonnement, senza l'irradiamento e senza le azioni della materia. E dunque lì Bachelard fa intervenire il tempo. Se pensiamo con l'irradiamento, se vogliamo pensare alle azioni della materia, dobbiamo pensare la materia tramite il ritmo e dunque tramite il tempo e non più tramite lo spazio. E dunque lì Bachelard torna su quelle basi della fisica di Einstein, che è della reversibilità della materia e dell'irradiamento, e ci dice che dobbiamo, se vogliamo pensare la materia ormai, sulla base della scienza, prendere in conto questo lato temporale della materia e non più dividere l'organizzazione spaziale dall'organizzazione temporale della materia. E lì Bachelard va fino a dire che questa dialettica della materia e dell'irradiamento, della materia e dell'energia, tramite il ritmo, è una dialettica ontologica, e dunque qualcosa di iscritto nell'essere. E dunque Bachelard conclude questo capitolo su questa reversibilità ontologica tra irradiamento e materia e ci spiega che non si può più pensare la materia tramite lo spazio e il tempo, ma tramite l'espace-temps. Spazio-tempo, non so come si traduce, tra lo spazio-tempo. E lì si vede che c'è un'azione del ritmo sulla materia. Dunque si vede lì, prima della dialectique de la durée, già un tentativo per fare in modo di vedere la materia organizzata tramite il tempo e il ritmo. C'è un altro testo di questo periodo, lo stesso anno, 1934, che si intitola Lumière et substance, nel quale Bachelard torna su queste idee
ma non parla più del ritmo ma della vibrazione. Ma lì si vede come li usa a un momento come sinonimi e ci dice che la materia si deve spiegare con la vibrazione e non più come sostanza. Dunque c'è ancora lì quella volontà di desostanzializzare la materia. E dunque il ritmo, la vibrazione dovrebbero permettere di pensare oggettivamente la materia non più come sostanza, permanenza, ma tra relazioni matematiche. Dunque c'è ancora lì quella volontà di prendere i nuovi acquisti della scienza per pensare la materia nelle sue dimensioni le più difficili e che mettono in avanti il tempo. Dunque questi due testi lì, che non sono sul tempo ma che riguardano più la fisica, secondo me hanno una convergenza e una generalizzazione nella dialectique de la durée, che non è più una riflessione epistemologica, ma più una riflessione metafisica. E c'è lì una tentazione, mi sembra, in Bachelard, per andare oltre i limiti proprio del pensiero scientifico, per pensare una nuova metafisica. Vedremo poi che ci sarà un passo indietro, però lì Bachelard ha il più di audacia speculativa, in un certo senso. E quello si vede nella dialectique de la durée, dove Bachelard va fino a dire che il ritmo è la base della realtà fisica, la base della realtà materiale, della realtà vitale e anche della realtà psichica. Psichica. Dunque Bachelard vuole fare un momento nella dialectique de la durée del ritmo, un concetto proprio di base che dovrebbe permettere di pensare la realtà su 3 livelli diversi: la materia, la vita e il pensiero. E dunque lì resterò su quella dimensione della materia che finalmente è quella che è il meno analizzata da Bachelard nella dialectique de la durée. E quello è un po' una sorpresa quando si dice la dialectique de la durée. Nell'ultimo capitolo, che si intitola La ritmanalyse, Bachelard va in fretta sulla dimensione della materia dal punto di vista della fisica. Torna su questa idea di reversibilità materia e energia, ma va subito alla dinamica vitale e poi alla dinamica psichica. E rimane poco su questa dimensione proprio fisicista della temporalità ritmica della materia. Dunque c'è però questa audacia, Bachelard va finalmente a dire che l'essere è ritmico. Non si trova questa formula lì nella dialectique de la durée, ma in una conferenza che Bachelard ha fatto alla Società Francese di Filosofia l'anno dopo la pubblicazione della dialectique de la durée. E in questo testo lì Bachelard usa questa formula lì, l'essere è ritmico, e va ancora un po' più lontano in questa volontà di fare proprio del ritmo la base di una nuova metafisica. Il problema è che dopo questo ultimo testo dove Bachelard va a fare del ritmo la base dell'essere, il progetto di una ritmica generalizzata non viene. Bachelard non torna più in questo senso lì di fare proprio del ritmo la base di una nuova metafisica. La ritmanalyse sarà qualcosa che Bachelard ritratterà più tardi in altri testi. L'analisi del pensiero tramite il ritmo, anche il pensiero degli umori, degli affetti, come si dice? Le passioni. Bachelard utilizzerà la ritmanalyse per pensare l'ambivalenza delle passioni, per pensare la dialettica psichica, ma non penserà più la materia tramite il ritmo, in un certo senso. E quello si trova anche in c'è un'altra prova, in un certo senso, che Bachelard va indietro, e più tardi, nel razionalisme appliqué, non parla più di ritmanalyse, non parla più di ritmica generalizzata, ma tratta di una ritmologia, ma questa volta, in questo capitolo del razionalisme appliqué, non si tratta più di fare del ritmo la base dell'essere o della realtà materiale. Bachelard, in questo capitolo lì, insiste sul fatto che il ritmo, la ritmologia deve essere fondata sulla scienza fisica dei ritmi e soprattutto su un teorema principale, il teorema di Fourier, che è per Bachelard il razionalismo del ritmo o della composizione delle vibrazioni. Dunque, questo testo lì di 1948 sembra in un certo senso
criticare ciò che ha provato a fare Bachelard prima. Non si può fare del ritmo una categoria ontologica, ma deve essere pensata tramite le matematica e tramite questo teorema di Fourier. Dunque possiamo chiederci perché questo passo indietro. Possiamo o no trovare nell'opera di Bachelard ragioni per finalmente capire perché Bachelard propone questa ritmica generalizzata e perché torna indietro. L'ipotesi che proponerei oggi è che Bachelard è passato tra la dialettica della durée e gli altri testi di epistemologia, è passato dalla psicanalisi della conoscenza. Secondo me, è un modo di capire perché Bachelard è tornato indietro. Con il lavoro sulla psicanalisi della conoscenza, Bachelard magari si è reso conto che il suo tentativo nella dialettica della durée non era un progetto che poteva essere realmente in accordo con la scienza, ma era una dimensione metafisica che magari metteva più in avanti un immaginario bachelardiano, delle valorizzazioni bachelardiane per il ritmo, per l'istante, quelle nozioni lì, più che una dimensione proprio realistica del ritmo. Dunque, magari Bachelard rinuncia a quel progetto di un pensiero totalizzante del reale tramite il ritmo per finalmente guardare il ritmo tra una dimensione scientifica. E da quel punto di vista lì si potrebbe magari vedere un'ambiguità negli anni 30 nel pensiero di Bachelard. C'è questa volontà epistemologica di prendere tutte le conseguenze della scienza fisica, ma c'è anche quella tentazione di andare al di là di limiti proprio della scienza per una metafisica. E Bachelard è preso magari in questi due tentativi lì. Però c'è una domanda che rimane aperta di sapere se Bachelard rinuncia veramente o no a questa concezione dinamica del reale che nasce con la ritmanalisi e la ritmologia. Magari no, e c'è un testo in questo più tardivo nell'opera, L'activité razionaliste de la physique contemporaine, che viene in 1953, dove Bachelard non parla più del ritmo direttamente, ma parla piuttosto di dinamologia. Però, quando si legge questo testo, si vede che c'è lo stesso pensiero che è lì in modo con la dinamologia. E Bachelard insiste notamment nel capitolo 5 sul fatto che si deve sostituire all'ontologia, dunque al pensiero della permanenza dell'essere, una dinamologia e che lì c'è veramente una rivoluzione ontologica che è resa possibile dalla scienza. E lì non è più il ritmo che è la nozione fondamentale, ma è oramai l'energia. E in un certo senso c'è una sostituzione al ritmo e alla ritmologia, si sostituisce la dinamologia e il concetto di energia, e Bachelard ci dice che il reale è di essenza dinamica e che l'energia è la nozione ontologica fondamentale. Dunque in questo testo lì Bachelard ha ancora questa audacia metafisica, ma tramite il concetto di energia. Però c'è una critica che si potrebbe fare di vedere che Bachelard insiste nell'attività razionaliste della fisica contemporaine sul fatto che l'energia è il concetto di base nella microfisica. Dunque lì ancora c'è la volontà di circoscrivere la sua audacia metafisica a un lato, a un campo preciso, il campo della scienza dell'atomo e nel campo della meccanica ondulatoire. Però Bachelard va ancora più lontano nell'ultimo testo di epistemologia che ha scritto, Le matérialisme rationnel, di 1953. Perché lì Bachelard fa del concetto di energia un concetto fondamentale in generale. Dunque c'è ancora questa tentazione di generalizzazione a tutto ciò che esiste. E c'è notamment un estratto di questo testo nel capitolo 3 del materialismo rationnel, dove Bachelard ci dice che dobbiamo dire che l'energia è. Nel stile ontologico della filosofia si è sempre detto l'essere è. E lì Bachelard ci dice dobbiamo dire l'energia è. E Bachelard va fino a dire l'energia è assolutamente. Dunque non è più una circoscrizione, c'è proprio una generalizzazione dell'energia. E Bachelard, a questo punto, è qualcosa che può sorprendere, va fino a dire che l'energia ha
il ruolo della chose en soi. Non c'è niente da cercare dietro l'energia. Dunque l'energia sarebbe veramente il concetto fondamentale che sarebbe in accordo con ciò che la scienza fisica ha messo in avanti, la reversibilità della materia e dell'energia, o dell'energia e della materia. Allora, anche se sono andato un po' in fretta, cosa possiamo magari concludere o dedurre di questi elementi che fanno un po' un survol di tutta l'opera di Bachelard? La prima conclusione che proporrei è che il ritmo finalmente non è la nozione di base come l'aveva previsto Bachelard nella dialettica della durée in 1936. È l'energia che diventa finalmente nell'evoluzione epistemologica di Bachelard il concetto primordiale. E dunque ritmo e materia sono derivati in un certo senso, è quello che possiamo tirare del materialismo razionale, dal concetto di energia, come se finalmente ritmo e materia erano la fenomenalizzazione dell'energia. Cioè il ritmo sarebbe la strutturazione temporale dell'energia, la materia è la strutturazione materiale dell'energia. Tutti e due essendo collegati dall'espace-temps, l'organizzazione materiale, temporale e spaziale. Dunque ci sarebbe in un certo senso una corrispondenza con la bifenomenologia che Bachelard aveva identificato già nel Nouvel Esprit Scientifique tra gli aspetti ondulatori e corpuscolari della materia. Come diceva nel Nouvel Esprit Scientifique, ci sono due modi per detectare la materia, ondulatorio o corpuscolare, e lì finalmente alla fine arriviamo un po' allo stesso schema. C'è due fenomeni dell'energia, il ritmo e la materia. Dunque, in questo senso potremmo dire che l'energia si presenta su due forme, la forma frequenziale o ritmica e la forma massique, come dice Bachelard, e quello non so come si potrebbe finalmente tradurre. La seconda conclusione che vorrei proporre è che anche se c'è questo razionalismo dell'energia che segue Bachelard fino al materialismo razionale, sembra che rimane sempre un residuo di un immaginario dell'energia che non è completamente ridotto. E questo c'è un'indicazione di Bachelard se stesso nella filosofia du non. E ci permetterebbe magari di capire per c'è questa valorizzazione dell'energia già nella fisica, ma anche gli altri lati del pensiero bachlardiano, come se finalmente l'opera era attraversata tutto in lungo da una sorta di energetismo al quale Bachelard dà tanto importanza. Questa indicazione la troviamo nella filosofia du non al capitolo 2, dove Bachelard propone di fare il profilo epistemologico già della massa, ma anche quello dell'energia. Dunque, per fare un riassunto di cos'è il profilo epistemologico, è un modo di analizzare come un pensiero, un momento, fa diversi usi filosofici della stessa nozione. E dunque Bachelard analizza come lui fa diversi usi della nozione di massa. Dunque dice c'è il realismo della massa che valorizza la quantità grossa, c'è l'empirismo della massa che è quello della conduite della balance, misurare, pesare, c'è il razionalismo della massa e guarda come tutti questi usi sono collegati in suo pensiero stesso. E dunque Bachelard dice per la massa è il razionalismo che per lui è il più importante. Però quando guarda il concetto di energia ci dice che non è proprio la stessa cosa. Ci sono 5 livelli, ci dice, per il profilo epistemologico dell'energia. Il primo è il razionalismo classico, dunque è sempre il razionalismo che è in sorta il più importante. Però in secondo viene questa volta il realismo dell'energia. E Bachelard ammette che il realismo dell'energia è una delle dimensioni più importanti anche per lui, e questa importanza del realismo dell'energia in un certo senso deforma la sua concezione dell'energia, che non è mai totalmente chiara. E dunque Bachelard riconosce questa importanza del realismo dell'energia, che si capisce come energia che si sviluppa contro una resistenza,
contro qualcosa che provoca un'azione. E dunque vediamo che subito dopo il razionalismo dell'energia c'è sempre, ci spiega Bachelard, una zona d'ombra per lui, che è questa dimensione dell'energia che va contro una resistenza. E che dunque c'è per lui l'importanza di un'energia trionfante, anche di una volonté di puissance, una volontà di potenza. E lì Bachelard fa anche un collegamento con Nietzsche, dicendo che se proviamo a fare il profilo epistemologico dell'energia chez Nietzsche, potremmo magari capire il suo irrazionalismo. Ma per fortuna lui, Bachelard, ha sempre il razionalismo più in su, dunque non va mai fino all'irrazionalismo. Però c'è sempre questo immaginario dell'energia che è questa zona d'ombra per lui. Possiamo dunque concludere da questo punto lì che collegato al suo razionalismo dell'energia c'è anche questa zona oscura dell'immaginario dell'energia e dunque ritroviamo lì la materia che provoca finalmente l'individuo. Dunque sì, in un lato c'è una dematerializzazione della materia nel razionalismo di Bachelard, vediamo che c'è sempre finalmente, non è mai ridotto a zero la sua dimensione immaginaria che magari possiamo ritrovare come collegamento nella Terra e le rêveries della volontà, dove Bachelard analizza più specificamente questa materia provocante che chiama il lavoro dell'individuo. La conclusione che farò lì, finale questa volta, è dunque che c'è collegato al razionalismo di Bachelard con l'energia un immaginario dinamologico bachelardiano. E magari questo immaginario dinamologico di Bachelard è da capire in Bachelard se stesso, o magari nell'individuo che Bachelard chiama l'uomo di 24 ore, che non sono delle cose da pensare in un modo astratto. C'è il razionalismo e c'è l'immaginario finalmente della materia, perché queste due cose in tensione si ritrovano nello stesso uomo, e è quello che Bachelard ci spiega con il profilo epistemologico. E dunque che Bachelard sarebbe preso su questa questione della materia e dell'energia tra lo sforzo di clartà, di chiarificazione che è quello del razionalismo e una tendenza onirica, una tendenza incosciente che è quella dell'immaginario dell'energia.